Sai dire in inglese acqua in bocca per indicare che l'informazione che sto per rivelarti è un segreto, quindi di tenere la bocca chiusa. L'espressione inglese è particolare, si dice mum's the word, mum, M-U-M, mum's the word. Anche questa, come tantissime delle espressioni idiomatiche inglesi, è shakespeariana. E l'uso della parola mum, appunto in inglese diciamo antico o moderno in concezione letteraria, stava appunto a significare silenzio. Quindi quando dico mum's the word, non c'entra niente la mamma, anche se il suono ci assomiglia, ma significa letteralmente silenzio è la parola. Quindi, per esempio, se io ti dicessi, please don't tell mom what I'm getting her for her birthday, non raccontare alla mamma cosa le prenderò per il suo compleanno, tu puoi rispondere, mum's the word, acqua in bocca, mum's the word. Un altro esempio, I'll tell you about a secret hiding place, but mum's the word. Quindi, ok, ti racconto, ti dico qual è il nostro posto segreto. Dove nascondo le cose, ma acqua in bocca, non dirlo a nessuno. I'll tell you about a secret hiding place, but mum's the word. Ultimo esempio. Mum's the word about tonight's plan. Quindi acqua in bocca sul progetto per stasera, sul programma di stasera. Mum's the word about tonight's plan. Ok, thank you very much and keep following. Bye bye.